Le pale variopinte della girandola. C'è un refolo lieve a muovere le pale variopinte della girandola sulla ringhiera assolata. Il soffio debole e caldo fatica a dare parvenza di vita al giocattolo antico che affascina ancora e incanta occhi ormai vecchi incollati alla feritoia della finestra semichiusa. Poi all'improvviso il treno fischia in fondo alla vallata bionda di balle di fieno e verde per schiere ordinate di ulivi circondate da muri a secco, di sassi insensibili al ghiaccio di gennaio e al fuoco d'agosto. Fischia ancora il treno, drago sibilante, ansioso di lasciarsi avvolgere dal buio fresco della galleria. Fischia come faceva allora, come quando una voce di madre scivolava sul lavatoio di pietra con l'acqua attinta dal pozzo e inventava canzoni che pulivano l'anima dalle paure, restituendo candore agli stracci con olio di gomito, sapone di Marsiglia e liscivia odorosa di alloro. Il refolo continua, si ostina, colpisce le piccole pale con alito sempre più insistente, cresce, si trasforma a poco in vento. I prati diventano mare morbido di onde, solcato da rapidi voli di tortore impegnate in funambolesche schermaglie amorose. Continua. La girandola ora riesce a mischiare i colori e a celare le pale in una giostra di raggi solari non più divoratori d'aria. Come allora? Allora non c'era il rischio di confondersi. Le madri ti dicevano, vedi, il bene e il male non sono la stessa cosa. È bello essere onesti, tutti ti stimano. Meglio poveri che ladri. Diceva, meglio un po' di fame che i debiti. I fatti valgono più delle parole. Chi si arricchisce con il sudore altrui è un delinquente. Diceva, un tozzo di pane guadagnato col lavoro ha più sapore. La verità ti fa uomo e la bugia ti fa bestia. Diceva, un uomo vero onora i suoi impegni. Mi ha guardato come si fa con un vecchio rimbambito. Mi ha detto, ti do del tu, il lei è stantio. Stavamo seduti uno di fronte all'altro nel vagone maleodorante e untuoso di un treno supercostoso di seconda classe. Ha continuato, poi implacabile, sicuro di sé. Le solite chiacchiere, elogio del passato, retorica, descrizione di un mondo mai esistito. Chiacchiere di vecchi, le tue. Incapacità di capire il nuovo che avanza. Tu vivi tra le nuvole. La solita lagna, le guerre, te le sei dedicate. Eravate marci più di noi. Ma dove vivi? Io voglio quello che mi spetta. Il mondo è di chi ci sa fare. Bisogna farsi furbi per non prenderlo in tasca. Così ha detto e non ho saputo più che cosa rispondergli. C'è un refolo lieve a muovere le pale variopinte del mulino girandola di plastica sulla ringhiera assolata. Il soffio debole e caldo fatica a dare parvenza di vita al giocattolo antico che affascina ancora, incanta occhi ormai stanchi, attaccati alla feritoia della porta finestra semichiusa.